Ragazzoli, questo venerdì è il mio compleanno e vi faccio uscire il best off all'ore 14 su questo canale Mi raccomando, non mancate perché la sera prima su Twitch, quindi giovedì sera, dopo domani sera, alle ore a mezzanotte Questo è già il mio compleanno, mi raccomando, sul link in descrizione trovate il canale Twitch E non perdetevi il best off Un bacio e buona visione Oh raga, contenuto! Contenuto per YouTube contro doppio pro player Uncle Bill e Flame Siamo in squadra con Bungie, molto bene, raga, vi predicto questa cosa Vinceremo con almeno 3 gol di scarto, con tanto di forfè Io ve l'ho predictato, eh Facile, facile, mi trovo bene con Bungie a giocare Ok, l'anticipo, la butto dietro perché stava andando Uncle Bill Bravo Bungie, vai, va Un bel contenuto qua, finta Aspettiamo Uncle Bill, questo bampa, no Non ha bampato, la butto solamente in mezzo per il mate, ovviamente che fai, non lo predicti, Flame Godo, bel pincio è partito, devo andare, questo non segnerà mai Forse Flame sì però, non penso sia gol Io potrei un attimo mettermi a piangere perché non sto capendo un cazzo sta partita Però faccio fake flick Non avevo boost ragazzi, è successo il panico Panico, non si è capito niente, non mi ha preso neanche Wubi Dash, non so più fare un cazzo Posso anticipare questo qua? Sì E andiamo piano piano dietro, vai mate, va Annaccia Non posso manco bampare, lascia, lascia Bungie Eh no, la bella stava, la stava, la lascia, lascia, lascia Lascia Uncle Bill, lo vado io Vado Una laggata incredibile, non ho capito se Bungie mi abbia bampato o meno Cerco di fare un bel DST Che in due Lo sbeto tutto un'altra volta, vediamo se Bungie può tirare Ma questo pezzo di... Oh boh Vado a prendere i boost qua subito Mi allargo dal lato destro Bravo Bungie, viene anticipato la flame, vado io Ok raga, la flame devo bampare subito Via Così partiamo in una situazione 2v1 2v1 Non penso che faccia un grande reset, detto sinceramente Godo Godo, godo, vai mate, questa va dal muro No, non è dal muro Cazzarola raga, ho pure fottuto il boost al mate, non ce l'ha Devo andare per forza, io sono obbligato Sono obbligato a fare un piccolo fake sotto Benissimo ragazzi Ho poco boost, flicco Il primo è fatto, il secondo La presa vado a prendere il boost a 100 di qua Ci penso è il mate facile qui a tirare C***o che tiro di merda Flame deve alzarla, vado io Al lato Ti prego flame, lasciami sta palla, ti prego Benissimo, prendo il boost a 100 io Va a posto, vai Bungie Questo rischio non l'ho capito perché, onestamente Fake Fake sotto, fake sotto Dimmi che buona No, bump e via, niente 100 Bravo flame Godo Bella parata questa Fake one Godo Va benissimo ragazzi affidati, va benissimo Va benissimo, abbiamo un boost per difendere Mist cliccato Va bene lo stesso Fake flame e la pasta Ti trego il discarto, non l'ho ancora visti comunque Mannaggia, mannaggia Ci va Bungie per favore Flame qui mi fa 1 a 0 Purtroppo ragazzi 1 a 0 Godo, ho sbagliato Ragà, cerco di fare un bel fake sotto E poi tiro da sinistra Non ci credo Boh Incredibile Nah, mi faccio i fatti miei qui ragazzi Ancora il B me la passa O me la passa a flame, ancora meglio Vado al muro, quindi la spazierò a sinistra La passo al mate Niente, niente, niente Oh Flamoroso Flame Non volevo prenderlo in pino Mannaggia Nooo 1 minuto e 50 ragazzi Ce l'ho? Dunque bella partita cazzo Equilibratissima Dai che vinciamo noi Madonna raga Questa la devo fare così Boom Mate Non fare cazzate ora Ti prego Non ho boost Faccio una finta Meno male che questo qui è tirato una merda Bungie Bungie non scherzare Faccio una finta Ah Che parata Sono un dio Il mate non ce l'ha Invece si vado a prendere il boost a 100 di qua Senza problemi Mamma ragazzi Che partita Feco Yes Boost a 100 ce l'ho Ti prego Tirala in mezzo tu Coglione Sbim Bale Madonna Santissima Eh Devo attendere flame raga Mi sa che è goal Una laggata incredibile Non si è capito niente Ho bumpato uno dei due Raga Dove avercela easy questo Questo work Se non mi bumpa Mi incazzo come una bestia Ok Io faremo anticipato però Fake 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 Non ce l'ho busta Sono un dio ragazzi Sono un dio Sono un dio 1-0 Mamma ragazzi Che parto sto game Porco giuda Seguiamo Mate eh Mo ti voglio carico Mate se fanno l'occhiera a botta Mi incazzo Ok Bumpo Sei un figlio della merda Che l'ho bumpato Prendo il bus Tanto il mitt Ce l'ha prima di tutti Non ce l'ha prima di tutti Porca troia No Il mitt ha missato Posso dire che miss Non dico fosse semplicissima No Era semplicissima Non si può dire che non fosse semplicissima Era semplicissima Sinistra Godo Godo perché Il mio mitt c'ha busta adesso Tranquillo Lo va a prendere Io lo prendo Quindi siamo entrambi con full Entrambi full boost Questo me la passa in mezzo Facile ragazzi Tranquillo Non mi aspettavo la pushata Sencera Era talmente fuori Dove sto manciando a me Perché sto sotto io Invece ha visto che non ero posizionato benissimo E mi è fottuto Gli ho chiamato in ritardo L'occhiera a botta Vediamo 3-1 No ho sbagliato Sbagliato Ok lo bumpo Oh ma qui si hanno rotto il cazzo Ragazzi Pusciano benissimo Questi due Mi ha ucciso flame ragazzi Mi ha completamente ucciso Con questo resettino Porco giuda Gli ha 3 gol di scarto Ora avevano fatti loro quasi No Oh 3 gol di scarto Ora l'ho detto Ho indovinato Vabbè ragazzi Easy per il boss Predict incredibile Un bacione Forza abbonamento Come sempre Il king dei predict Oh Mola di vincita ragazzi Contenuto Ora vi facciamo il culo Prima l'abbiamo lasciato vincere Lo sapete Io sono molto Sono molto gentile Dai che palla Andiamo back Allora 100 di boost ce l'ho Io sono molto gentile Di conseguenza Lascio vincere Le persone poco fortunate Però adesso no Andiamo back Per favore Hypnotic Buttala in mezzo Vabbè che schia Eh raga Ti l'ha regalata Purtroppo Questo qui farà Un triple bump Un reset Per fortuna Ho fatto una parata Incredibile Se il mitt si fa saltare Di nuovo Mi incazzo Io te lo dico Poi sta venendo Non ti devi far saltare Bravo Ok Faccio un piccolo fake Vai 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 Mett però non fare No vabbè raga Non vincerò mai Flickati No vabbè Ma che flicca Questa purtroppo era ponti A che voglia La ponte A che voglia La situazione era perfetta Ma che cazzo Sbagli Madonna raga Hypnotic Madonna Hypnotic Ce l'ho Fuga Flame Lascio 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 Allora Posso anticipare Ho tirato una merda Mi sa Eh già Penso che non sia gol Però dai Ora è un colpo Il segno Ok C'è l'elmate Cioè l'elmate Mi ha lasciato da solo Per 20 anni consecutivi Non ho capito Non se ne è fottuto Però per intervenire Se ne è fottuto Dove vai Torna dietro Coglione Andiamo dietro Ora 100 Me la passitiamo No La posso La posso La posso L'ultime parole famose La posso Poi è uscito Successo il panico Mamma che push All'ignorante Per fortuna Che ci metti dietro Facile Facile Comunque raga Bruttissimo Ma sempre così Ste partite Sempre combattute Emo prendiamo gol Perché ho detto che ho combattuto A palo Comunque Sempre combattutissimo Contra questi Oh mamma mia Sempre sotto 0 a 0 Per 10 minuti di partita Raga beccatevi sto 1 a 0 Subito subito Tirate una capocchia Una capocchia Allora Faccio un piccolo fake Penso sia easy Comunque Yes Vado a prendere il boost a 100 No la prendo di qua Via Non penso sia possibile Difendere Vero Oh Ragazzi si stanno Ricordati non so Quanti o quante occasioni Infatti lo avrò tutti noi due Hanno sbeto di tutto Di là Non ho anzaccato Veramente un cazzo Lascia Lascia ci penso io Io però non ho boost Raga Mannaccia la puttana Se lo faccio Sono un dio Passaggio di merda Il mit ha fatto anche Una giocata giusta Però mi serve una mano di pesa Ora Mamma che parata Sono troppo forte Bravo Ce l'ho L'ho bampato Buono buono Ci penso il mit Dovrebbe essere facile Allora Dove fottere il boost Al centro campo Così questo qui è fottuto Benissimo Raga Non posso segnare Tranquillo Che facilissimo Questa parata Lascio tutto a lui Buono È stato scappato Il mit Prendo il boost Prendo quelli qua Raga è buona Buona per me Buona buona Via via Penso di anticipare Di nuovo Lasciala mate Tua madre troia Non ho boost Devo andare lo stesso Qui non me ne fottere Devo andare Qui devo andare Un'altra volta io Purtroppo Perché sono Un coglione di merda Aspetto Flame Devo solamente Bumpare dal muro Sbumpo pure l'altro Sto cazzo Bumpo Non siamo riusciti Andiamo a becca Bravo Hypnotic Devo attendere Femi a tira alta Raga Devo solamente Sbombare La madonna E via Sbombiamo Sbombiamo Raga è finita Abbiamo perso 1-0 Vaffanculo Lo sapevo Una volta che è da solo lui Una Cristo Dio Fa un culo Colpa mia Mannaggia la puttana Una volta che ho lasciato La solo Mannaggia Non me la meritavo Questa Stavo giocando bene Mannaggia Giuda Vai Hypnotic va Ce l'ho Cerco di tirare in mezzo Vediamo se ne per La volta appino Purtroppo Non prendo il reset Godo che non ho preso il reset Godo Grande mate Non so come ho fatto Guarda qua Era perfetto Guarda L'ho preso con la pancia Perché mi ha dato il reset Seguiamo Grande mate Manco mi ha scritto Per il passaggio Sto coglione Regà E' cool E' cool E' cool E' cool E' cool Se i due figli di troia Ti fottiamo Proplagare del cazzo Facciamoci un grande Kikoffino Molto lento Però molto lento Molto lento Godo Sei stronzo Bravo per il passaggio Bravo bravo Vado a prendere il bus A 100 io Un trucco Vado a te lo fotto Siamo seri? Devo bampare Uncle Bill Godo ha sbagliato Andiamo dietro Via via a 100 Bravo Hypnotic Regà Se questo prejumpa Sono fottuto Godo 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 Dai metto Questo è facile Anzi ci vado io Sai che c'è? Ma vaffanculo Ammissato Sbim Sbim No no Regà do torna in difesa Per forza Questo non è fottuto Questo non sa difendere Buono Ho sbagliato Ho sbagliato Fidati ho sbagliato Via Stai parate Dai cazzo Questo la passa al centro Scappo Bim E io volevo abamparmi Mi ha abampato Un lucky Vai Tira Un tratubo Forse è traversa Sì era traversa Meno male Madonna era traversa Mamma che partita Raga Porca troia 3 a 1 Grande mate Seguiamo Per me questo fa una locchiera a botta Vediamo No me l'hanno fatto Strano Ok Bravo ragazzi Ma sono un figlio di troio Ho seguito lento Perché Ragazzi Sono un coglione Eccolo qua Va bene Dove vai No no Non me l'aspettavo No raga è finita È finita Flame Flame calmati Grande mate Bump Niente Lascio Faccio un piccolo flick Appena si avvicina Succhiamo il cazzo Succhiamo il cazzo Puri tu bumpato Mate Salta Jump X X Fake GG Battuti Facile per il boss Un bacione Forza Prendo La nostra vincita L'abbiamo per E siamo fortissimi Iscrivetevi al canale Siamo troppo forti Alle 3 e 40 di notte Non ci ferma nessuno E ha sbagliato Quello che è parata Sono un mostro Ma quanto cazzo Sono forte Quanto cazzo Sono forte Mamma mia Fake Eeeh Eeeh Eeeh